Dopo una partita a quattro No, dopo, dopo registriamo una partita a quattro Anzi, non è che proviamo una partita a quattro È chiuso un robot Ma cagliettissima E dove poi riesco a fare meglio, ah? Ok, bene? Ok bene? Come in Grazie a tutti. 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 All'esterno mi rompe il cazzo. All'esterno mi rompe. All'esterno mi rompe. All'esterno mi rompe. All'esterno mi rompe il cazzo. All'esterno mi rompe. All'esterno mi rompe. All'esterno mi rompe il cazzo. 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 All'esterno mi rompe il cazzo.